Eccoci di nuovo qua Ehi, sei schiantata? La barriera si è solta Oh Mario, Luigi, grazie, lo schianto ha disattivato la barriera E vai Ma guarda un po' Che succede? Entrate! No, vai tu Dai vai, grande me! No, non lo faccio Mario, vacci tu E dai, vai tu, per favore Ehi là, tutto bene? C'è qualcuno? Certo Oh no La, la principessa Sherub Ora basta Pitch, adesso sei inutile Non mi servi più La tua sorte è segnata Questo regno è mio Vi distruggerò tutti Vi distruggerò Ahia, troppo presto Ho dimenticato una cosa, aspetta Allora, prima di avanzare alla battaglia Mi son dimenticato Dobbiamo cambiare la tessera La dina tessera la diamo a Luigi La tessera durezza la lasciamo a Mario che c'ha più difesa E l'altra tessera durezza la diamo a Baby Mario Perfetto Dovremmo esserci E rieccoci qui nel combattimento Allora Primo raggio in alto Ahia, troppo presto Luigi Cioè, troppo tardi E ora Vai di fiore clone Che tanto adesso c'è la barriera All'attacco Uno, due, tre Dovremmo Riuscire A farcela Perfetto La barriera si è già dissolta E già utilizziamo Luigi Utilizziamo Luigi che Potenza per quattro Gli oggetti Vai Gigi All'attacco All'attacco Vediamo Fino a dove Riusciamo Spingerci Dite Che ce la facciamo Dite che ce la facciamo 937 Perfetto Ma è Lord Beerus Ha fatto la Kai Ok Fa il giro Fa ancora il giro Fa ancora un giro Fa ancora un altro giro Ancora uno E perché no un altro Traia che male Ci serve Utilizzare uno strumento Ma si dai Ascolta Siamo arrivati a fine gioco Non l'abbiamo mai usato Così proprio con Luigi La sfondiamo Sta stronza Vai Gigi Spaccala la stronza Ma non ho capito se Mi ha fermato lei Oppure È il gioco che mi ha fermato In automatico Forse ho sbagliato io Può essere Però 711 adesso E la prima fase È andata Grazie a tutti Grazie a tutti